ciccio solo lui sa cosa fare solo lui sa dove andare solo lui sa chi cercare per scoprire poi la verità ciccio super detective con gli occhiali che dà la caccia ai criminali ogni segreto svelerà indagando ancora senti se vuoi toccare la mia amichetta del club del cuoricino prima devi chiedere a me e all'altra componente ciccio caccia ai criminali ogni segreto svelerà indagando ancora ciccio che non commette mai uno